Ti ho sentito a sospirare tutta la notte? Ho dormito male, pensieri E nemmeno io te li faccio passare? Solo tu E sai che ti dico, mi dispiace per tua moglie e per Alvaro che è tanto buono Ho deciso, ci mettiamo insieme ufficialmente Hai ragione te, basta con i compromessi E' ora di diventare una coppia alla luce del sole Alto frena, quanto corre questa gattina impulsiva Ragionava Pure tu Agostina voleva ragionare, tu vuoi ragionare Senti, c'è poco da ragionare, bisogna agire Hai pensato a quanto ti costerà questa separazione? Niente, io non ho niente, spendo Spendo tutto quello che guadagno, metto da parte fa tristezza Io brucio Brava tu bruci, ma io ho uno stipendio miserabile I soldi non sono Un problema, a me ne girano tanti Sono un problema per me Vorrei sistemarmi meglio col lavoro prima di fare questo passo E come giornalista non sono un greco Ma neppure dopo l'intervista a Santa, quella è stata un colpaccio nostro Sì, non più di tanto A proposito, a te non tu ho recensione stellare un libro tanto idiota E' tutto merito tuo, naturalmente Lo sai come vanno queste cose C'è la casa editrice che paga Anche se poi, ovvio, i critici fatturano alla Sabonera International alla voce consulenza Davvero non lo sa te lì? Certo, certo, perché non conoscevi i dettagli? Sono pagate bene queste consulenze Vuoi cambiare lavoro? Oh mi raccomando, quello che ti dico, non devi uscire da questa stanza Amore, per chi mi prendi? Stiamo per diventare una copia ufficiale La cosa funziona così Grazie